La falla principale dell'Argine del Frassine è stata sostanzialmente chiusa nella notte di mercoledì 3 novembre grazie all'intervento dell'elicottero del Genio militare. Noi quel pomeriggio eravamo stati sull'Argine proprio però per documentare il duro lavoro e anche in parte rischioso che hanno dovuto sostenere e fronteggiare gli operatori che dal primo momento hanno fatto il possibile, hanno fatto il meglio che potevano per mettere in sicurezza il più possibile la zona. Siamo esattamente a metà strada fra Montagnana e Caselle e siamo circa a 3 km sia dall'una che dall'altra. La rottura si è verificata proprio qui. Anche se il danno è avvenuto nella parte padovana dell'Argine, però ovviamente le ripercussioni ci sono anche nel territorio di Noventa Vicentina e del Vicentino. Come si sono svolte le operazioni? Ecco, dopo il monitoraggio continuo che c'era per sorvegliare la tenuta del fiume, c'è stata questa rottura improvvisa e fortunatamente la presenza della Protezione Civile del Basso Vicentino, della Sculdasia e degli operatori, dei vigili sia del Basso Vicentino sia dell'area di Saletto della Sculdasia ha permesso di controllare e avvisare tutte le persone che abitavano in zona per poterle sgomberare e rendere per quanto possibile sicura la situazione. Poi fortunatamente l'intervento dei vigili del fuoco e ora degli operatori del Genio alle Acque e del Consorzio ha permesso e permetterà forse a risolvere la situazione che però è ancora un po' precaria. Come potete vedere si vede proprio l'apertura che si è creata, o meglio, adesso si vede quello che rimane, sono circa 30-40 metri. Il danno si può vedere che era da un escavatore a quell'altro più o meno, sono circa 100-120 metri. Si sta procedendo col posizionare delle pietre grosse sul fondo per fare tappo, per fare in maniera che l'acqua non fuoriesca più. Dopodiché si potranno mettere delle pietre più piccole e rialzare e ricostruire interamente l'Argine. La prima notte era da paura perché adesso entriamo col davanti, ci giriamo e torniamo col davanti. La prima notte qua entravamo tutta in retromarcia da là fino in fondo, tutta la notte siamo davanti a portare sempre il retromarcia perché non si riusciva a girarsi. No? Io abito qua vicino, sapendo che casa tua o sotto acqua ti metti molto più entusiasmo e anche ti avvivi molto più con paura. Ecco. Ci dicevano gli operatori del Genio Civile che forse nel pomeriggio verranno gli elicotteri dell'esercito e stanno studiando la possibilità di posizionare delle travi prefabbricate per chiudere prima possibile questa apertura. Comunque ci hanno detto che vengano oppure no, entro la giornata vorrebbero riuscire a fare in maniera che non esca più acqua da qua.